50 anni di vita insieme. Alla rubrica tanti auguri ospitiamo oggi un'altra bella coppia di favaresi. Si tratta dei coniugi Mario Gallo e Carmela Sanfilippo. I due, 75enne lui, 67enne lei, hanno passato la loro adolescenza a Favara. Poi negli anni 60 il signor Mario si trasferisce in Germania insieme ai fratelli dove ha lavorato presso una grossa industria. Conosciuta la bella Carmela si sono sposati il primo settembre del 1967 in Francia. Hanno vissuto per un anno in Belgio, poi in Francia per altri tre anni per poi trasferirsi definitivamente in Germania dove vivono da circa 47 anni. Dalla loro unione sono nati tre figli, Federico, Maria e Patrizia che gli hanno regalato la gioia di diventare nonni di sei bellissimi nipoti. Giorni fa, in Germania, i figli hanno voluto organizzare una bellissima festa. Dapprima con una celebrazione in chiesa per innovare le promesse di matrimonio, per poi regalargli un giro di circa un'ora e mezza a bordo di un'auto d'epoca. Alla festa non sono mancati neanche i palloncini colore oro, simbolo di 50 anni di unione. Alla coppia Gallo, oltre agli auguri dei familiari, vanno anche nostri.